Buongiorno a tutti. Bene, allora possiamo iniziare. Rilevando le presenze. Allora Marghiolei Ioanna Claudia. È assente, Presidente, buongiorno. Avvocato Borbon anche. Per l'Avvocato Chiappero. Perfetto. Grazie. Barizonte Lisney, non è presente. L'Avvocato De Natale. Buongiorno Presidente, in sostituzione Avvocato Forconi. Grazie. Forconi in sostituzione. Berardi Iris è assente. L'Avvocato Buondonno. Chi è che può difendere l'ufficio? Grazie. Avvocato Pierro. Perfetto. Berlusconi Silvio è assente. Avvocato Cecconi anche per l'Avvocato Coppi. Cipriani Daltorio Francesca non è presente, anzi è assente. L'Avvocato De Giorgio sostituito dall'Avvocato Pirro. De Vivo Concetta non è presente. L'Avvocato Mascalchi sostituita dall'Avvocato Pirro. De Vivo Eleonora idem. El Marug Karima è assente. Mi scusi, è presente la signora Karima El Marug, siamo presenti entrambi i difensori, parla Boccardi, Jacopo Pensa, grazie. Allora si revoca la dichiarazione di assenza. Fagioli Barbara, assente. Avvocato Siniscalchi, sostituito dall'Avvocato Forconi. Avvocato Forconi in sostituzione, grazie. Delega. Ferrera Manuela è assente, l'Avvocato Pirro è presente. Così anche per Ferrera Marianna. Garcia Polanco Maria Ester non è presente. Presente l'Avvocato Cassamagnaghi, buongiorno. È presente l'Avvocato Cassamagnaghi. Giuliante Luca non è presente. Avvocati Giarda e Franchini. Nessuno è presente. Avvocato Pirro d'ufficio. Guerra Barbara non è presente. L'Avvocato Giannantuoni. Avvocato Pirro d'ufficio. Losi Simonetta non è presente. Avvocati Zoe e Melegari. Avvocato Alecci in sostituzione. Pedrini Luca è assente. Avvocati Pantano e Righi. Avvocato Forconi in sostituzione. Puricelli Giorgio è assente. Avvocato Raimondi. Avvocato Pierro d'ufficio. C'è lei? In realtà non era chiaro, comunque di solito per delega orale si sostituivo io, quindi Appunto, come vuole lei, Presidente. Ne ho guardato. Quindi metto lei? Sì, grazie. Risso Luca non è presente. Avvocati Tortorelli e Costa presenti. Buongiorno. Buongiorno. Rossella Carlo è assente. L'Avvocato Malavenda. Avvocato Pierro d'ufficio. Rossi Maria Rosaria. Assente, presenti i difensori. Buongiorno Presidente. Rossi però non è assente, a me risulta non presente. Scusi, ha ragione, sì, era presente all'udienza della discussione. È stata presente. Mi perdoni, sì, la Rossi. Pino e Lecce entrambi presenti. Scorchina Raissa non è presente. L'Avvocato Palumbo. Avvocato Piero d'ufficio. Sorcinelli Alessandra non è presente. Avvocato Liguori. Avvocato Piero d'ufficio. Trevaini Silvia. Assente Presidente, presenti entrambi i difensori, buongiorno. Grazie. Lisani Ioana, assente. Avvocati Laudante Chiesa. Avvocato Pierro per delega. Espinosa Aris è assente. L'Avvocato Chiesa, sempre sostituito per delega dall'Avvocato Pierro. Rigato Giovanna è assente. Avvocati Biazzo e Gerunda. Avvocato Piero d'ufficio. Toti Elisa, assente. Presente l'Avvocato Borbon. Perfetto, in sostituzione. Grazie. Loddo Miriam è assente. L'Avvocato De Giorgio, sostituito d'ufficio dall'Avvocato Pirro. Buonasera Roberta è assente. L'Avvocato Tizzani. Gli sostituisco io, Avvocato... Milani e Tizzani. Grazie. Perfetto. Per le parti civili, Presidenza del Consiglio, non è presente nessuno. Battilana Ambra, non è presente nessuno. Va bene. Allora diamo atto che è pervenuta una comunicazione dell'Avvocato Viazzo che potrebbe discutere il 2 novembre.
Va bene, allora procediamo con le discussioni previste per oggi. Chi è che vuole iniziare? Iniziamo noi, Presidente. Benissimo, Avvocato Boccardi. Avvocato Boccardi. Prego. Presidente, giudici della Corte, siamo arrivati alla fine di questo lunghissimo percorso che abbiamo fatto insieme. Il pubblico ministero, dottoressa Siciliano, quando ha fatto la sua requisitoria ci ha detto che è stato un processo faticoso fisicamente, faticoso psicologicamente, ed è esattamente così. Ci ha ricordato che sono passati 8 anni da quando è stata scritta la notizia di reato e io vi dico che oggi, 5 maggio 2022, sono passati 12 anni da quell'ottobre 2010 nel quale per la prima volta sulle pagine dei giornali compariva lo scandalo Ruby. Lo scandalo Ruby, lo sappiamo, ha portato a 3 procedimenti, 2 conclusosi con quelle 8 sentenze che abbiamo agli atti. Quindi ha comportato un enorme impiego di energie, di studio, di attenzione da parte di tutti noi, da parte dell'accusa, della difesa, da parte oggi e in questi ultimi anni di voi giudici che siete chiamati a decidere per questo processo. Ha comportato, lo possiamo dire, anche dei costi enormi per procedersi con 3 procedimenti separati, diversi, a fronte di un'unica notizia di reato sostanziale, quella iniziale. Le persone che sono state processate da allora, ci ha ricordato il pubblico ministero, non sono più quelle di adesso. Ci dice il pubblico ministero: il tempo inquina, soprattutto quando il ricordo è affidato alla memoria. Le nostre percezioni mutano con il tempo, anche drammaticamente. Siamo partiti da soggetti che oggi non sono più quelli che erano. Ne siamo profondamente convinti, lo condividiamo e soprattutto condividiamo l'ultimo cenno che fa il pubblico ministero nella sua requisitoria, cioè va adesso applicato un criterio di valutazione scientifica, ricostruire il fatto e valutarne le eventuali antigiuridicità. Abbiamo la massima fiducia che questo verrà fatto da questo collegio, che abbiamo apprezzato anche per le modalità con cui ha saputo condurre questo complesso dibattimento, che si è comunque sempre mantenuto su toni di assoluta cortesia e di assoluti equilibri anche tra accusa e difesa. Karima El Mahroug oggi è imputata dei reati che sono agli atti, il 17, capo 17, capo 18, la falsa testimonianza, la corruzione atti giudiziari. Karima El Mahroug l'abbiamo portata in aula oggi perché voi del collegio possiate conoscerla. Come vedete è una donna, lo posso dire, credo che tra poco compirà 30 anni, il mese prossimo compirà 30 anni, ed è una donna profondamente diversa da quella ragazzina che viene descritta in questo processo, completamente diversa da quella ragazzina che entrava, usciva, scappava dalle comunità. 16 comunità, il PM ne ha ricordate solamente 3, mi permetto solo in questo di correggerlo. 16 comunità, alcune completamente inadeguate a quelle che erano le esigenze di una minorenne in difficoltà. Pensate che in Calabria Karima era stata collocata in una comunità per tossicodipendenti, anche se non aveva mai in vita sua fatto uso di stupefacenti. Però non è questo il momento per parlare delle comunità, non è questo il momento per parlare dello Stato, delle comunità per minori in Italia, in allora, mi permetto di dire anche oggi. Karima era quella ragazzina che scappava, viveva per la strada, sola, senza la protezione della famiglia, ed è quella ragazzina che, quando aveva 14 anni, quindi molto tempo prima rispetto ai fatti di cui abbiamo trattato in questi procedimenti, si era inventata un nome. Si era inventato un nome e si era inventato un personaggio, Ruby, forse in allora senza neppure rendersi conto che quel nome, quel personaggio avrebbero costituito una sorta di avatar dal quale non si sarebbe mai più distaccata, o meglio avrebbe avuto delle grandi difficoltà a prendere distanze. Noi però oggi processiamo questa donna, Karima, e Karima nella realtà dei fatti è una donna profondamente diversa da quella che viene descritta in questo procedimento. Karima, lo sappiamo, è una persona che vive a Genova, ma mi permetto di dire ha sempre vissuto a Genova. Dal 2010, da quando è stata collocata presso la comunità Kinderheim e da quando è uscita da quella comunità, Karima ha sempre vissuto a Genova, non ha mai vissuto all'estero, non ha mai vissuto in Messico. Karima non ha mai avuto in affitto appartamenti lussuosi nel centro della città milanese. Karima ha sempre vissuto in casa in affitto, non ha mai avuto casa di proprietà, non ha auto lussuose, anche se di auto lussuose abbiamo parlato in questo procedimento, vive con la sua bambina a Genova, la sua bambina frequenta una normale scuola pubblica e non la scuola inglese. Poi un piccolo cenno, mi permetto di farlo, e poi naturalmente passerò a trattare i reati di oggi,
a questo marchio che ha inciso sulla pelle, e anche questo è un marchio estremamente pesante, soprattutto a fronte di un procedimento che ha avuto una portata a livello mediatico, mi permetto di dire mondiale. La parte civile ha parlato di discredito planetario, facendo riferimento al Presidente del Consiglio e alla sua immagine nel mondo. Io mi permetto di dire certamente ha avuto una portata mondiale a livello mediatico, e in questa esposizione mediatica infinita Karima è stata marchiata come prostituta minorile. Forse questa è la parte del processo che più interessa a Karima, che siede qua a fianco a me oggi. Io dico soltanto una cosa su questo. È vero, abbiamo delle sentenze che danno questo marchio e che è indelebile sulla sua pelle, peggio di una lettera scarlatta. Ma la cosa che inquieta è come questo marchio, questo dato, confligga completamente, apertamente, con quantomeno una risultanza abbastanza importante. Karima è stata intercettata dall'agosto 2010, cioè da quando aveva reso le prime dichiarazioni ai pubblici ministeri. Le dichiarazioni ai pubblici ministeri sono dal 2 luglio al 20 agosto 2010. 5 sommarie informazioni testimoniali verbalizzate e prodotte agli atti degli altri 2 procedimenti, Ruby 1 e Ruby 2. In quel tempo i pubblici ministeri hanno iniziato le intercettazioni, che sono riportate alcune pedissequamente nelle sentenze del Ruby 1 e Ruby 2. È stata intercettata in allora, è stata intercettata fino a gennaio successivo, quando c'è stata quella famosa perquisizione del 14 gennaio 2011, della quale tanto abbiamo parlato, è stata intercettata in periodi successivamente, è stata intercettata in questo procedimento, lo sappiamo, nell'estate del 2013, poi nel novembre del 2013 fino al febbraio del 2014. Ebbene, il dato stridente che stona con questo marchio di prostituta minorile è che in quelle intercettazioni, parliamo almeno di quelle di allora, non parliamo di quelle di adesso, che comprendo sia passato del tempo, ma non c'è una telefonata, non una telefonata con un presunto cliente, non una telefonata in cui la ragazza parlava veramente di prostituzione. L'unica telefonata, e sottolineo l'unica telefonata, sulla quale ruota da sempre, per sempre, anche in questo dibattimento, quando è stato sentito il test Ranieri che è stato controesaminato, ruota intorno a un'unica telefonata, ed è una telefonata richiamata dalla sentenza Ruby 1 integralmente, anche questa, con quella signora che si chiama Iriarte Osorio, pagina 165 della sentenza Ruby 1, perché lei è stata periziata e quindi è integralmente riportata. E allora quella famosa telefonata richiamata da tutte le sentenze, richiamate sui giornali, che ha costituito il marchio e che a tutt'oggi costituisce il marchio, è una telefonata che va letta tutta e non soltanto per la parte che interessava in quel momento sottolineare. È vero, in quella telefonata Karima dice a questa persona che c'è lavoro, che si può fare del lavoro a Portofino, peccato che in quel momento lei a Portofino non ci fosse mai andata, e poi dice tante altre cose che sono molto interessanti, perché dice: io sono appena stata a lavorare, dice, a Monte Carlo, a Dubai, a Rimini, e dice ho guadagnato dei soldi, Rimini, Sanremo, Monte Carlo, Dubai, e ho appena guadagnato 187.000 euro. 187.000 euro, pensate. Questa telefonata è del 20 agosto 2010. Quel giorno stesso Karima viene sentita dai pubblici ministeri, quindi si trovava esattamente a Genova, esattamente nella Kinderheim, nell'ultima comunità che ha visto, dove è stata fino al 22 settembre, è vero, qualche volta usciva, però quella era la sua collocazione. Karima in quella telefonata dice a questa interlocutrice che lei ha una casa in affitto a Genova, che ha 2 stanze dove può ospitarla, che è stata all'estero, non ha neanche i documenti per espatriare. Certamente non è mai espatriata. Dice qualcosa, la spara grande, la spara grossa, mi permetto di dire. Però quella telefonata, ribadisco, quella dalla quale deriva questo marchio indelebile, è una telefonata che viene letta solo per una parte. E allora io ci sottolineo a dire questo perché in questo procedimento tutti i dati che noi abbiamo, quelle numerose prove evidenti, come ci ha detto il pubblico ministero, noi dobbiamo guardarle per intero, interamente, sotto tutti i profili, anche nelle contraddizioni, soprattutto nelle contraddizioni, perché a volte proprio dalle contraddizioni possiamo ricavare un giudizio e comprendere se quel dato che ci viene fornito è un dato di realtà o è un dato di fantasia. E in questo processo è molto importante distinguere il dato di realtà dal dato di fantasia, soprattutto nel giudizio a questa ragazza, a questa donna, a Karima El Mahroug. Le imputazioni. Dicevo, Karima El Mahroug è imputata del capo 17 e del capo 18. La premessa.
La premessa è che, come sappiamo, dalle indagini che vengono svolte si diramano e si procede poi per con due procedimenti separati, a fronte sostanzialmente della medesima notizia criminis. Il procedimento a carico di Berlusconi è un procedimento che ha inizio il 6 aprile del 2011 con rito immediato e che poi proseguirà con quell'ordinanza ammissiva che è datata 23 novembre 2011. L'altro procedimento invece inizia successivamente e avrà l'ordinanza ammissiva il 13 aprile 2012. Il primo dato importante sul quale portare l'attenzione è che solo una delle due sentenze trasmette gli atti alla Procura per procedersi per i reati, già individuati peraltro dalla stessa sentenza di falsa testimonianza e corruzione in atti giudiziari, o perlomeno ipotesi di reato, nei confronti di Karim El Mahroug, ed è la sentenza della sezione quinta, Presidente dottoressa Gatto. C'è un perché in questo, e il perché è che Karim El Mahroug ha testimoniato solamente in quel procedimento. Quello che è accaduto infatti è che nel procedimento a carico di Berlusconi, benché la teste fosse stata indicata sia da parte dell'accusa che da parte della difesa, entrambi avevano rinunciato a sentirla. C'è un passaggio di questo abbastanza importante. Karim El Mahroug nel processo a carico di Berlusconi viene citata a comparire in udienza, l'abbiamo saputo, se ne è parlato in quest'Aula, sembra anzi che si sia sottratta plurime volte in base alla ricostruzione, ma non veritiera, perché abbiamo depositato i verbali d'udienza all'inizio di questo dibattimento, questa difesa l'ha depositati proprio per rappresentare come si sono svolte le cose. Quello che è accaduto è che nel procedimento a carico di Berlusconi sono stati sentiti praticamente tutti i testi e alla fine di quel procedimento è stata citata per l'udienza del 10 di dicembre 2013 Karim El Mahroug a comparire. Karim El Mahroug non si trovava in quel momento in Italia e non è comparsa in aula. Pertanto è stata ricitata ed è stata citata per la data del 14 gennaio 2014. Il 14 gennaio 2014 Karima si è presentata in aula. Si è presentata in aula e alla sua presenza, dato atto naturalmente della sua presenza, revocata la sanzione pecuniaria che era stata comminata il 10 dicembre precedente, la difesa rinuncia a sentire Karim El Mahroug. La difesa rinuncia a sentire Karim El Mahroug, l'accusa presta il consenso, rilevato che i pubblici ministeri avevano già in precedenza rinunciato a sentirla, ma, aspetto che è già stato sottolineato in quest'Aula da chi mi ha preceduto nelle difese di altre posizioni, in quel momento viene chiesto la produzione delle sommarie informazioni testimoniali che Karim ha reso in precedenza, quelle di cui dicevo poc'anzi, le dichiarazioni rese da Karim che hanno originato il procedimento, quindi dal 2 di luglio 2010 al 20 agosto 2010. Vengono pertanto acquisite quelle dichiarazioni. Nel procedimento, chiamiamolo così, Ruby 2, quello a carico di Fede Minetti Mora, Presidente Gatto, sezione quinta, anche in quel procedimento Karim El Mahroug viene citata e indicata da tutte le parti. Anche in quel procedimento però le parti sostanzialmente rinunciano a sentirla, tanto che la Presidente dottoressa Gatto e il collegio che ritiene ai sensi del 507 di integrare l'istruttoria dibattimentale citando e sentendo Karim El Mahroug, che di fatto verrà esaminata prima dal Presidente. Karima quindi viene convocata in aula e viene sentita. Le date sono quelle riportate nel capo di imputazione per la falsa testimonianza il 17 e 24 maggio. Che cosa è successo nel procedimento a carico di Berlusconi che si svolge parallelamente? È successo che prima che Karima deponga, il 13 di maggio del 2012, quindi qualche giorno prima che Karima deponga, la pubblica accusa ha dato luogo alla requisitoria finale. L'udienza dei difensori per le discussioni finali viene fissata, forse dopo qualche rinvio non ricordo, ma viene fissata per la data del 3 giugno successivo. Quindi la discussione finale, infatti, dei difensori avviene il 3 giugno del 2013, e all'esito della discussione finale i difensori chiedono l'acquisizione, con il parere favorevole della Procura, delle trascrizioni che non erano neppure forse ancora pronte quel giorno, della deposizione che aveva reso Karim El Mahroug
davanti all'altra sezione. Quindi le trascrizioni, le deposizioni di Karima migrano, sono state formalizzate davanti alla quinta, migrano e vengono acquisite anche dalla sezione quarta, che poi deciderà con la sentenza di condanna che tutti conosciamo e che ha gli atti poi riformati in appello. Quando Karima viene sentita, pertanto, Karima è ben consapevole che nel procedimento a carico di Berlusconi la sua dichiarazione non ci sarà, non renderà testimonianza in quel procedimento, rende la testimonianza nel procedimento, e ne è consapevole, a carico di Fede, Minetti e Mora. Per questa ragione, dicevo poc'anzi, la quarta non manda gli atti perché ritiene che naturalmente la falsa testimonianza, qualora ci fosse stata, si sarebbe verificata nell'altro procedimento, nel procedimento parallelo. Sarà un tema che poi svilupperemo maggiormente e che poi svilupperà maggiormente l'avvocato Pensa. Che cosa recita l'imputazione per falsa testimonianza oggi di Karima El Mahroug? Un passaggio preliminare. Questo procedimento è stato contraddistinto, segnato in maniera importante dall'ordinanza che questo collegio ha emanato, l'ordinanza relativa naturalmente all'inutilizzabilità assoluta delle deposizioni anche di Karima El Mahroug e quindi quelle che ho poc'anzi citato del maggio 2013. È un'ordinanza che la difesa condivide, ma è un'ordinanza della quale, lo sappiamo, l'accusa ha chiesto la revoca. Molto è stato detto dai difensori che mi hanno preceduta in relazione a questo punto. Io mi permetto di aggiungere solo una cosa. Un'ordinanza che interviene comporta per le parti delle scelte importanti. In questo procedimento, all'esito di questa ordinanza, sono stati rinunciati quasi tutti i testi delle parti, è stata formalizzata la rinuncia a sentire le imputate, quindi tutti coloro che hanno fatto richiesta di esame hanno rinunciato all'esame delle proprie assistite o dei propri assistiti, e per quanto riguarda questa difesa, oltre a ciò, questa difesa ha evitato, non ha dato luogo alla produzione di quelle sommarie informazioni testimoniali di Karima del luglio-agosto 2010, per le quali avrebbe certamente dovuto chiedere il consenso delle altre parti, ma che presume probabilmente avrebbe avuto, non fosse altro perché, se parliamo di falsa testimonianza, in questa falsa testimonianza raffrontiamo, come ci viene chiesto da questo capo di imputazione, quanto la ragazza ha detto davanti alla quinta e quanto la ragazza aveva detto in precedenza, è chiaro che dobbiamo avere un termine di confronto. Ho detto prima che queste dichiarazioni, queste SIT, sono in realtà gli atti sia del Ruby 1 che del Ruby 2, sono richiamate nelle due sentenze, anche commentate. Ecco perché io credo che questa ordinanza non possa oggi essere revocata. Ma mi sento comunque, al di là di questo ragionamento logico, di dover spendere comunque qualche parola su questa falsa testimonianza, posto che in relazione a questo tipo di reato, a questo capo di imputazione, l'accusa ha chiesto una condanna anche quantificandola in termini di pena. E allora io ci tengo soltanto a sottolineare brevemente questo. Il pubblico ministero ha detto: il capo di imputazione di falsa testimonianza a carico di Karima El Mahroug occupa 1 pagina e mezza, vuol dire ha molto mentito. Ed è vero, occupa quasi 1 pagina e mezza. È distribuito su 10 punti. I primi 5 punti di questa capo di imputazione riguardano tutti un unico aspetto, ovvero il fatto negava di avere accettato la promessa di Berlusconi di ricevere ingentissime somme di denaro. Falsamente sosteneva di aver millantato al telefono un imminente cambio di vita per aver conosciuto Berlusconi che le avrebbe consegnato molto denaro. Falsamente affermava di avere scritto sulla propria agenda 4,5 milioni da Berlusconi che ricevo tra 2 mesi al solo scopo di potersene vantare con gli ospiti. Falsamente dichiarava che le somme conservate dal difensore e da Spinelli erano vanterie da esternare a amici e conoscenti. Falsamente dichiarava di aver intavolato trattative per l'acquisto di una casa e un'autovettura di lusso. Cioè sono tutte dichiarazioni che, come è comprensibile, attengono proprio al capo di imputazione per il quale oggi si procede. Un difensore che ci ha preceduto ha parlato di cortocircuito, no? Una sentenza che da un lato
ascolta i testimoni, evidenzia quelli che sono gli aspetti per i quali chiede la trasmissione degli atti alla procura e quindi per i quali ritiene si sia configurato un reato, peccato che nel momento in cui queste dichiarazioni venivano rese, peraltro su domanda del Presidente, quel giudice, quel collegio, non ha informato quell'indagato che avrebbe dovuto quantomeno essere assistito da un difensore e quindi delle garanzie a ciò connesse, compresa l'eventuale facoltà di non rispondere. Ma evidentemente questi stessi aspetti sono gli aspetti per i quali successivamente la Procura ha elevato la contestazione. Mi permetto di sottolineare che in questo procedimento questo collegio ha agito come si deve agire esattamente come dicevamo poc'anzi, ovvero per alcuni testi, mi viene in mente Chiesa Soprani, mi viene in mente Matera, che saranno soggetti sui quali tornerò, per entrambi loro il dibattimento è stato interrotto, si è proceduto a chiamare o nominare un difensore e sono stati sentiti con le garanzie a ciò connesse. Torno al capo di imputazione. 2 degli altri punti riguardano avere compiuto o subito atti sessuali con Berlusconi. Anche questo è un aspetto singolare perché chiaramente attiene proprio al capo di imputazione, attiene peraltro a una dichiarazione, anche questa sulla quale tornerò, in relazione alla quale Karima non ha mai modificato le proprie dichiarazioni. Perché, forse ho sentito male io il requisitoria, ma credo che, no, forse è stato trascritto male perché poi l'ho riletto, ma quando il pubblico ministero ci dice ha cambiato la sua dichiarazione in relazione a questo non è, cioè nel senso che se c'è una dichiarazione che è sempre rimasta inalterata da parte di Karima è questa, cioè non aver avuto e non aver compiuto atti sessuali con Berlusconi. È un aspetto, anche questo, abbastanza importante, sul quale tornerò nell'analisi del ruolo di pubblico ufficiale di Karima El Mahroug, nel senso che se Karima, come ha fatto in fase di indagini preliminari, in quelle dichiarazioni iniziali, lo sappiamo, ha fatto tante dichiarazioni e ribadisco dal contenuto di quelle sentenze si rileva chiaramente come alcune di quelle dichiarazioni evidentemente fossero vere e altre fossero frutto di fantasia. Il fatto che alcune dichiarazioni fossero frutto di fantasia lo si ricava semplicemente dall'evidenza che i testi che sono stati sentiti in quei procedimenti, soprattutto alcuni testi, Belen Rodriguez, Barbara D'Urso, persone dello spettacolo, che erano state chiamate in causa anche indicando condotte che le riguardavano, hanno dichiarato di non aver mai conosciuto Karima El Mahroug, di non essere mai stata a quelle scene, e non solo, ma altri soggetti famosi dello spettacolo, penso a George Clooney, penso a Ronaldo, sono stati addirittura rinunciati da tutte le parti, proprio perché erano stati citati in funzione delle dichiarazioni che Karima aveva reso, ma evidentemente si è compreso poi cammin facendo che evidentemente era inutile portarli in un'aula di giustizia perché non avrebbero potuto dire niente, neppure di averla mai incontrata e conosciuta. Ma al di là di queste dichiarazioni, che il pubblico ministero in allora poteva non sapere se fossero vere o fossero false, c'è una dichiarazione, proprio quella di avere fatto o non fatto, compiuto atti sessuali con il Presidente o subito atti sessuali, che è sempre rimasta inalterata. E allora io mi faccio una domanda, cioè se una persona che fa delle dichiarazioni a un pubblico ministero mente, supponiamo che menta, su un passaggio così importante e quello stesso pubblico ministero all'esito di queste dichiarazioni eleva una contestazione, chiede un rinvio a giudizio per un reato di prostituzione minorile nei confronti di quel soggetto, il significato non può che essere uno, cioè che non ha creduto alle dichiarazioni di questa ragazza. E allora mi chiedo se in quel contesto il pubblico ministero non avrebbe su quell'aspetto trasmettere gli atti alla procura in relazione alle false dichiarazioni del pubblico ministero. Sin da subito sarebbe stata competente la procura per i minorenni di Genova perché le dichiarazioni avvenivano a Genova e la ragazza era pacificamente minorenne perché l'ultima dichiarazione di agosto è intervenuta prima del novembre quando lei ha raggiunto la maggiore età. E allora anche qui c'è un profilo ed è un profilo di indagato sostanziale. Cioè, se l'imputazione si basa esattamente su un passaggio sul quale la ragazza ha negato,
È vero che quel procedimento, ancorché scritto, avrebbe dovuto poi essere sospeso per verificare quali sarebbero state le dichiarazioni nel dibattimento, perché naturalmente la ragazza avrebbe potuto rettificare le dichiarazioni. Ma questo aspetto è un aspetto per il quale forse anche in questo procedimento, sin da subito, la ragazza avrebbe dovuto essere indicata non come teste, ma come indagata di reato connesso. E allora proseguiamo nell'analisi di questa falsa testimonianza. E poi riprenderò il filo di questo discorso in relazione alla corruzione e atti giudiziari. Gli altri due aspetti per i quali Karima è imputata di falsa testimonianza. Uno riguarda la telefonata con Iriarte Osorio, esattamente quella che ho citato poc'anzi. Cioè la ragazza di dibattimento dirà, ma io ho detto, lei usa il termine cavolate, che forse è un'espressione non adeguata, non raffinata, in linea con quello che era il suo linguaggio. Perché anche questo va detto. La procura ci ha detto, le testimoni parlano tutti in maniera omologata, usano tutti gli stessi termini. Questo non è accaduto per Karima sicuramente. Non so se sia accaduto per le altre, ma Karima ha usato il suo linguaggio, quello naturale, non ha parlato di cene eleganti, non ha parlato di conviviali, non ha parlato di burlesque, anzi il termine burlesque ad onor del vero l'aveva introdotto il pubblico ministero in quell'esame e lei aveva precisato che lei non parlava di burlesque. Ha descritto serate non certamente puritane, ha descritto balli sensuali, ha descritto travestimenti, ha descritto spogliarelli. Ha dichiarato che non ha mai visto atti sessuali e che non ha mai subito o non le sono mai stati proposti atti sessuali. Quella telefonata con Iriarte Osorio, citata nel capo di imputazione, dicevo, è quella della quale si è già detto. La ragazza quindi dice io avevo detto delle cavolate, facevo delle cavolate e in quel caso lì, guardate, se la leggete tutta, io quella telefonata ho detto anche altre cose totalmente destituite di fondamento, quello che ho detto io all'inizio di questa mia discussione. E poi l'ultimo cenno lo faccio a un altro aspetto che viene richiamato nel capo di imputazione, che è la famosa telefonata con Antonio Passaro. Antonio Passaro è un teste che è stato sentito nei dibattimenti, addirittura è stato per la stessa telefonata anche indagato e poi fortunatamente archiviato. È la famosa telefonata che riporta quella frase e poi riportata su tutti i media, lei è la pupilla, io sono il culo. E allora io vi dico anche qui, come per la telefonata di Iriarte Osorio, forse avrebbe dovuto essere osservata e letta con la massima attenzione quella telefonata, perché che quella telefonata sia una telefonata che si basa su uno scherzo, sull'ironia. Pensate che il traduttore, anche questa telefonata, scusatemi, riportata ovviamente pedissequamente agli atti di questo processo, della sentenza, ed è a pagina, quando la ritrovo lo dirò, della sentenza Ruby 1, in quella telefonata addirittura, tra parentesi, si scrive per 33 volte ride, cioè le parti stavano ridendo mentre parlavano. Una telefonata contraddistinta da 33 ride. E tra l'altro mi permetto di dire che anche agli atti di questo procedimento, nelle perizie, c'è un'altra telefonata a distanza di tanti anni con Antonio Passaro, della stessa tonalità, della stessa modalità, sempre basata sulla totale ironia. L'ultimo punto della falsa testimonianza riguarda il fatto che Karima dice io, quando ho reso le dichiarazioni al PM da minorenne, non avevo neanche ben capito che ruolo avesse chi e devo dire non capivo neanche che cosa volessero esattamente da me. E allora io mi permetto di dire anche questo, cioè forse è incredibile per chi da tanti anni veste la toga che una ragazzina di 17 anni, ma io mi permetto di dire anche un test di 50 anni, quando arriva in un'aula di giustizia non capisca bene che ruolo ha chi. Normalmente noi lo sappiamo perché portiamo gli imputati e ci chiedono ma chi è il pubblico ministero, ma quei signori là che ruolo hanno? E allora in questo caso Karima veniva sentita dall'assistente sociale, dalla Giallongo, veniva sentita dalla polizia giudiziaria, veniva sentita da due pubblici ministeri che si alternavano, uno forno l'altro. Quindi sul fatto che non avesse chiaro che ruolo svolgesse chi, forse per una ragazzina può anche essere accettato, ma il fatto che non le fosse chiaro quale fosse l'oggetto di interesse, anche questo deve essere compreso, perché guardate, ribadisco, le sommarie informazioni si ricavano dalle sentenze, ma di Berlusconi si è parlato soltanto negli ultimi interrogatori di agosto.
Prima le sommarie informazioni vertevano sulla sua vita, il suo passato, le comunità, i maltrattamenti subiti, le persone che l'avevano avvicinata, le persone che avevano cercato di indurla alla prostituzione quando era piccola ed era per la strada. Il fatto che lei potesse non orientarsi, non capire quale fosse il vero oggetto, ci sta in questo procedimento. Ma è il cappello di questa imputazione la cosa sulla quale concludo e che è la più significativa, perché in realtà nella imputazione si dice che sostanzialmente, con riferimento alle serate trascorse presso l'abitazione di Berlusconi ad Arcore, avrebbe reso una dichiarazione del dopo cena differente da quelle rese da Tumini, Mactumi, Manefadil, Catina Natascia, Battilana, Danese, sottacendo i comprovati accadimenti di natura sessuale. E allora, guardate, ancora una volta dalla sentenza si ricava chi era presente quando. E allora io vi dico che Karim El Mahroug non ha mai partecipato a nessuna delle serate alle quali hanno partecipato queste ragazze. In principalità perché è sbagliato l'incipit. Non è vero che Karim El Mahroug ha partecipato a serate dal febbraio 20 al gennaio 2011, assolutamente. Tant'è che il capo di imputazione di Berlusconi indica esattamente 6-7 serate. Sono indicate più date solamente perché, sempre in quel contesto temporale di 2 mesi e mezzo, cioè dal 14 gennaio pacificamente al 1 maggio del 2010, perché in alcuni casi, se la serata si conclude alle 2 di notte e passa la mezzanotte, vengono indicate 2 date. Ma le serate sono sempre quelle, 6 serate, forse 7, in quel preciso contesto temporale. L'ultima, il 1 maggio, prima del famoso episodio del 27 maggio, quando Karima fu fermata e portata in questura. Le serate invece delle ragazze, che sono venute a testimoniare, diciamo così, le testimoni buone, Tumini 19 settembre, Macdon Maria luglio 2010, Imane Fadil una serata nel febbraio, non coincidente con quella di Karim El Mahroug, lei stessa dirà di non averla mai incontrata, e poi dall'agosto 2010. Teatino Natascia 6 gennaio 2011, Battilana 22 agosto 2010, Danese 22 agosto 2010. La corruzione in atti giudiziari. Il capo di imputazione 18 riguarda il fatto che Karima e Giuliante, ci dice il capo, al fine di favorire Silvio Berlusconi nel procedimento penale numero, nonché Fede Minetti Mora nel procedimento penale numero, processi oggettivamente connessi, essendo ammessa come testimone con le ordinanze che conosciamo, e quindi agendo come pubblico ufficiale, compiva atti contrari, in particolare, e ci dice per rendere o aver reso la testimonianza di quel capo 17, dichiarazioni false, accettava da Berlusconi la promessa del pagamento di circa 5 milioni, ricevendole successivamente il pagamento con le seguenti modalità. E vengono declinate 2 modalità sostanzialmente: pagamenti per contanti tramite Giuliante e persone non identificate, ci dice il capo di imputazione, e vengono indicate una serie di importi che derivano, come ci ha ricordato il difensore di Giuliante, direttamente dall'interrogatorio di Giuliante, nonché versamenti su conti esteri fino alla somma sopra evidenziata. Ho apprezzato che il pubblico ministero nelle nuove produzioni che ha fatto, o meglio, nel richiamo alle produzioni fatte nel corso del dibattimento e con riferimento all'interrogatorio Giuliante, ha precisato che l'interrogatorio Giuliante è utilizzabile solo nei confronti dell'avvocato Giuliante, questo perché chiaramente intuibilmente, non avendo mai potuto esaminare e controesaminare l'avvocato Giuliante, non abbiamo prestato il consenso e ci è sembrato un atto assolutamente logico e doveroso. Ma fatta questa premessa, anche qui la posizione di Karima, lo sappiamo, con riferimento alla corruzione in atti giudiziari, è completamente diversa da quella di tutte le altre ragazze, completamente diversa perché Karima non ha mai ricevuto versamenti mensili, quei supposti versamenti mensili illeciti, comunque non ha mai ricevuto versamenti mensili, non ha mai avuto a disposizione una casa, né di proprietà né per abitarla,
non ha mai avuto beni intestati né in Italia né all'estero, sono state fatte le rogatorie non hanno evidenziato beni di proprietà di Karima e nessun bene intestato a suo nome. Spinelli, sono state acquisite le SIT, ha pacificamente dichiarato che dopo il settembre 2010, quindi prima che partisse questo procedimento, ma anche il primo procedimento, non ha più dato, consegnato o saputo di somme versate a Karima. Non ha partecipato a quella riunione successiva alle perquisizioni il 14 gennaio 2011, quella riunione che è stata additata dalla procura tra le ragazze e si dice appunto i difensori di Berlusconi, ma comunque sia quella riunione del 15 gennaio, se non ricordo male, è una riunione alla quale Karima non ha partecipato. La procura che cosa fa? Anticipa il momento della promessa e focalizza l'attenzione su una serie di telefonate che Karima avrebbe fatto nell'ottobre 2010, anche queste contenute nelle sentenze, perché periziate. Che cosa accade? Abbiamo compreso, cioè lo scandalo Ruby appare sui giornali, ci sono 2 fughe di notizie, una a settembre, una più importante a ottobre. È questo articolo a firma Colaprico che compare, nel quale si parla appunto dello scandalo Ruby. Si parla dello scandalo Ruby, Karima, come dicevo, è intercettata dal 20 agosto e quindi c'è una grande attenzione per le sue dichiarazioni. Ed è lì che viene individuata la telefonata, chiamiamola così, di Gesù corruttiva. Che cosa dice Karima in questa telefonata? Pagina 286-288 della sentenza Ruby 1. Dice che mi ha appena chiamato. Lei dice, esordisce così, mi ha appena chiamato. E il contenuto lo ricordate, cioè lei dice sostanzialmente che sarebbe stata chiamata, ne parla prima con Risso, poi anche con altre persone, e dice che lei sarebbe stata chiamata, che è stata chiamata da Berlusconi presumibilmente, che Gesù le ha detto di stare tranquilla, che quando c'è il mare in burrasca bisogna stare uniti, che lui l'aiuterà e da lì la procura ci dice quella è la prova, che c'è stata una promessa. Anche qui un dato va sottolineato, non c'è nessuna telefonata in entrata. Cioè, se c'è stata una cosa sulla quale tutti abbiamo portato grande attenzione è cercare di vedere se ci fosse stata una telefonata in entrata da parte di qualunque utenza riconducibile a Berlusconi. Villa Arcore, qualunque utenza riconducibile a Berlusconi. E guardate, mi permetto di dirlo, perché naturalmente nel processo Ruby 1, quando invece il problema era chi avesse portato ad Arcore Karima dopo la prima sera del 14 di febbraio, su quell'utenza le telefonate da parte del presidente Berlusconi erano state individuate e c'erano nei giorni successivi. Qui invece no, qui non ci sono telefonate, ma c'è lei che dice mi ha appena chiamato, mi ha chiamato pochi minuti fa. E questo è il passaggio che viene fotografato per la promessa. Cosa succede dopo questo ottobre 2011 dove lei parla di 5 milioni? Perché è lei che parla di 5 milioni, il numero, perché devo dire che in questo processo, a maggior ragione poi tirando le fila conclusive, no, dei discorsi, delle indagini, del dibattimento, questo numero, questo 5 milioni, cioè ci siamo chiesti, l'avvocato penso io tante volte, ma da dove viene? Viene da qua, viene sempre da qua, da queste telefonate. Cosa succede il 14 gennaio 2011? Il 14 gennaio 2011 avviene la perquisizione a casa di tutte le ragazze, anche a casa di Karima El Mahroug, e viene sequestrata un'agenda, la famosa agenda con l'appunto. L'appunto va letto tutto, ancora una volta, l'appunto non va letto solo per una parte, va letto tutto. E in quell'appunto si legge, è il documento 55 delle produzioni del PM, ma lo conoscete sicuramente a memoria. Euro 4 milioni e mezzo che ricevo da Berlusconi tra 2 mesi. Euro 50.000 per il libro, 12.000 per la campagna di Intimo, 12.000 per la campagna Fard, 20.000 da Luca Risso, 70.000 conservati da un difensore, 170.000 conservati da Spinelli.
Se noi applichiamo la regola della ragionevolezza di cui ci ha parlato la procura, quindi quella più facile, desumiamo che questa ragazza stesse aspettando 4 milioni e mezzo in 2 mesi da Berlusconi, è chiaro, no? C'è scritto qua. Che se fosse vero, e poi vediamo invece che andiamo avanti per tutto il processo a capire quando, come sarebbe arrivati, se sono mai arrivati, quanti, dove sono arrivati gli erogatori, non si è mai compreso. Se fosse vero vorrebbe dire che Karima avrebbe ricevuto, qua è il 14 di gennaio, supponiamo che quell'appunto l'abbia scritto quel giorno lì o qualche giorno prima, febbraio o marzo, andiamo anche ad aprile. Cioè lei avrebbe ricevuto 4 milioni e mezzo in un momento in cui non era neppure pubblico ufficiale, ma è la stessa procura che poi non crede a questo, cioè che vengano versati in quei 2 mesi. Però questo c'è scritto. E passiamo oltre. Ci sono scritte anche altre cose. C'è scritto 50.000 euro per il libro. Ora voi sapete che ad oggi questo libro non c'è ancora, non è mai stato pubblicato ad oggi un libro. Chi dava a Karima El Mahroug in quel momento 50.000 euro per un libro che nessuno aveva scritto? Perché nessuno l'aveva scritto, è stata ribaltata come un guanto, è stata perquisita ovunque, anche quando era in comunità. Cercavano i ninnoli, gli eventuali gioielli, che poi gioielli non erano, che avesse potuto ricevere durante le cene. Non hanno mai trovato i 187.000 euro di Iriarte Osorio, quello di cui si vantava con Iriarte Osorio, neanche hanno mai trovato in quel momento, perché poi si parlerà dell'ipotesi di scrivere un libro, è evidente che c'è questo desiderio da parte di Karima, ma in allora 50.000 euro per il libro non esistevano, e perdonatemi, e la campagna pubblicitaria di Intimo neppure, e la campagna Fard che non so neppure sinceramente cosa sia, neppure 160.000 di Spinelli, perché Spinelli ha reso delle sommarie informazioni testimoniali, certo chiaramente che non è così. Escludo che ci fossero dei denari conservati dall'allora difensore, ma ripeto, i dati oggettivi sono quelli che ho detto. Ho detto Karima in quel momento, certamente, altro dato pacifico, non è pubblico ufficiale. E allora in questo procedimento siamo qui a discutere quando è pubblico ufficiale Karima El Mahroug, quando lo sono tutte le ragazze, quando lo è Karima, che ha questa posizione ancora una volta diversa, perché entra ed esce dal processo. E allora vediamo un po'. Il Ruby 1, abbiamo detto, ordinanza 23 novembre 2011. Però attenzione, nel procedimento Ruby 1 Karima non verrà mai sentita. Questo vuol dire che non svolgerà mai il ruolo del pubblico ufficiale. Questo lo dico per il pubblico ministero, lo dico per il 360 che è stato citato. Cioè, se il 360 presuppone avere ricoperto il ruolo e averlo esercitato, Karima pacificamente in questo processo non ha mai esercitato il ruolo di pubblico ufficiale perché non è mai stata sentita. Aggiungo quello che ho già anticipato, che in questo procedimento, il Ruby 1, Karima avrebbe dovuto essere valutata sostanzialmente indagata sin da subito, quantomeno perché aveva dichiarato che non aveva di non aver compiuto atti sessuali con Berlusconi, che per quanto possa essere vero, certamente non è stato creduto dalla pubblica accusa, tant'è che l'imputazione era quella, corruzione, prostituzione minorile. E lei era l'unica parte lesa, quindi non era rivolta a nessun altro. Nel Ruby 2, l'ordinanza è del 13 aprile 2012, è esattamente la medesima data dell'ordinanza espressa da questo tribunale, che fotografa esattamente in quella data il momento nel quale vengono fatte le indagini per comprendere se ci siano state delle movimentazioni connesse, collegate a tutte le ragazze sospette, e quindi esattamente la medesima data in cui questo collegio ha precisato che dovevano essere da quel momento ritenute sostanzialmente indagate. Quindi anche nel Ruby 2, Presidente Gatto, Karima non assume mai il ruolo di pubblico ufficiale. Non lo assume. Poi c'è un tema. Abbiamo diviso la nostra discussione per affrontare e approfondire punti diversi.
è il tema del fine di favorire qualcuno. Il reato di corruzione in atti giudiziari presuppone favorire una parte processuale. E allora l'imputazione ci dice che Karim El Mahroug voleva favorire Berlusconi nel procedimento connesso, oggettivamente connesso, e voleva favorire Fede Minetti Mora. Però mi permetto di dire che le dichiarazioni di Karim El Mahroug non hanno favorito mai Fede Minetti Mora, anzi, perché la condanna di Fede, inizialmente anche la condanna di Mora, è derivata proprio dalle parole di Karima, che ha detto che quel 14 di febbraio è stata accompagnata ad Arcore da Fede. Quindi se c'è un altro aspetto che è documentale e che non è una decisione in contrasto con le dichiarazioni della ragazza, in questo caso la condanna non interviene perché il tribunale ritiene che lei su questo punto menta, ma perché le crede. Quindi un dato pacifico è che non ha favorito gli imputati di quel procedimento. E poi parliamo delle dazioni economiche, perché questa imputazione, questi 5 milioni che vengano dalla telefonata, che vengano dalla somma degli importi di quel bigliettino del gennaio 2011, l'appunto in agenda, 5 milioni ci dice l'accusa, su conti esteri e dati in contanti. E che cosa ci dicono i pubblici ministeri? Ci dicono: sappiamo perfettamente che le sentenze non bastano, è necessario che ci siano dei riscontri nuovi, esterni, che questo dibattimento porta, che questo dibattimento ha portato a parere della pubblica accusa. Quali sono i riscontri esterni? Sono le dichiarazioni di Mane Fadil, sono le dichiarazioni di Chiesa Soprani, di Matera, dell'avvocato Verzini, non le di Spinelli, perché ribadisco non riguardano lei, sono le dichiarazioni di Anna Roberts, la giornalista. E allora proviamo a esaminare queste dichiarazioni. Parto da Mane Fadil. Condividendo con tutte le persone che sono in quest'Aula il sincero dispiacimento. Questo processo, lo sappiamo purtroppo, proprio per il fatto che è durato 12 anni, ha visto tanti cadere senza fare distinzioni di età. E così è stato anche per Mane Fadil. Mane Fadil è una ragazza che ha delle caratteristiche simili a Karima. Vengono tutte e due dal Marocco, sono tutte e due bellissime ragazze, tutte e due si ritrovano a Villa Arcore, tutte e due frequentano Villa Arcore per un certo numero di volte. Karima 6-7 volte, Mane Fadil 10 volte, ce lo dice lei. Tutte e due, ogni volta che vanno ad Arcore, ricevono delle buste di denaro. Anche Mane ha raccontato questo, ci ha raccontato 2.000 euro, 5.000 euro. Sono nelle sue dichiarazioni, quelle acquisite proprio a causa della sua morte, sia le SIT che le deposizioni testimoniali. Mane Fadil ha dato una descrizione delle serate. La differenza tra Mane Fadil e Karima nella descrizione delle serate è avere visto comportamenti sessualizzati da parte delle presenti o non averli visti. Ma se c'è un aspetto che invece è identico, è che Mane Fadil dichiara di non avere mai avuto proposte di atti sessuali e di non avere mai visto gesti di questo tipo o nei suoi confronti, esattamente come dichiara Karima. Però Mane è assolutamente ritenuta credibile per quello che poi verrà a dire dopo, ma è ritenuta credibile e diviene messa tra i buoni. Karima, che ha partecipato a un numero di serate addirittura inferiore e che su questi aspetti ha detto le stesse cose, cade tra i cattivi. Mane Fadil ci ha detto che lei non ha mai conosciuto Karima, non l'ha mai incontrata ad Arcore, anzi poi dirà: forse l'ho vista una volta alla fine dei processi, dopo che erano già stati fatti i processi, ma non ci siamo neppure parlati.
racconta una serie di cose che non riguardano Karim El-Mahroug e a un certo punto racconta di aver incontrato in un locale la Berardi e Guerra e di aver chiacchierato con Berardi. Con riferimento a Ruby, Berardi le avrebbe detto che lei avrebbe voluto avere le stesse somme di Ruby, 5 milioni di euro. Naturalmente noi non abbiamo le dichiarazioni di Berardi su questo punto, Imane Fadil è chiaramente un test del relato, ma io mi chiedo però se questo possa considerarsi una prova, nel senso che, perché questo è un aspetto importante di questo processo, cioè è innegabile che questo processo abbia avuto un'esposizione mediatica importante, sappiamo che di soldi si è parlato sui giornali da subito, questa difesa ha prodotto proprio un articolo di giornali del gennaio del 2011 che riportavano, poi se volete vi do l'indicazione della data in cui c'è stata questa produzione, che riportavano proprio la notizia del sequestro dell'agenda e quindi con quello che c'era scritto su quell'agenda. Ricordo che tra noi difensori parlavamo e non eravamo ancora i difensori di Karim in quel momento, lo siamo diventati dopo. Leggevamo sui giornali questa notizia e commentavamo tra di noi questo foglietto ritrovato che coinvolgeva tutti. Questo numero, 5 milioni, 4 milioni e mezzo, un numero che è stato dibattuto su qualunque testata giornalistica, riportato, letto, commentato. E in questo processo è molto difficile distinguere oggi se quello che ci dicono alcuni testi, soprattutto alcuni testi, possa essere frutto di conoscenza o frutto di quel famoso dicitur che al liceo mi insegnavano, si dice, si crede, si narra. E Imane Fadil, parlando, se è vero che c'è stato questo incontro e che ha avuto per oggetto questi temi, perché mi sembra che non si conoscessero neanche, ma parlando con la Berardi si sarebbe sentito dire anch'io vorrei quelle somme lì, cioè che forse è anche una frase che può dire chiunque, anch'io le vorrei, se fossero veri le vorrei anch'io. Ma questo è il contenuto delle deposizioni di Imane Fadil che riguarda Karima, solo questo. E questo stesso contenuto è quello che viene poi richiamato dal test, l'amico di Karima, di Imane Fadil, che viene sentito in aula, Ravera, all'udienza del 3 febbraio, che ci dice questo sostanzialmente, cioè con riferimento alla posizione di Karima gli dice che sapeva che appunto qualcuno, non sa dire chi, aveva detto a Imane Fadil che Ruby aveva preso dei soldi, non sa dire da parte di chi, non sa dire come, non sa dire niente. Era una sua amica, parlavano di tante cose, ma questi erano i contenuti, gli stessi poi che Imane Fadil ci ha dato, nel senso, Imane Fadil ci ha dato in più il nome di La Berardi e ci ha detto un'altra cosa, ci ha detto che questa confidenza, chiamiamola così, l'avrebbe avuta nell'ambito di quei 2 incontri casuali che ha avuto con Berardi, Guerra, che si sono accavallati rispetto al tempo della loro costituzione di parte civile. Allora, la loro costituzione di parte civile è del 20 gennaio 2012. Quindi uno è avvenuto prima, non sa dire quando avrebbe riferito questa cosa, prima o dopo, non si sa. Chiesa Soprani, udienza del 13 gennaio 2020. Chiesa Soprani è un personaggio interessante. È un agente televisivo, era un agente televisivo, ci ha raccontato di quella che è stata la sua discesa, caduta professionale, ci ha detto che nel 2017 è stato improvvisamente coinvolto nello scandalo di Vallettopoli, ha subito una breve misura cautelare che però è bastata, e noi questo lo sappiamo bene come penalisti, come a volte basta una notizia di reato che va sulla stampa per far cadere e rovinare completamente una professione. E Chiesa Soprani ci dice questo, ci dice: da quel momento io non mi sono più riavuto professionalmente, è stata una caduta dopo l'altra. Ci racconta, e poi emerge da questo dibattimento, che da quella vicenda ricava il fallimento, dal fallimento deriva la condanna per bancarotta fraudolenta. Ci sono poi altre condanne di Chiesa Soprani, un furto, una guida senza patente quando ancora era reato,
2, se non ho capito male, procedimenti per 388 per avere celato e non fatto più rinvenire i beni sottoposti a pignoramento dei quali era stato nominato custode, se non ho mal compreso. Chiesa Soprani, mi permetto di dire, è una persona un po' sopra le righe. Sopra le righe e anche che manifesta una asprezza, una rabbia, anche nei vocaboli che utilizza, anche in questo contesto dove dovrebbe esserci il massimo rispetto per le persone che esercitano la giustizia. E Chiesa Soprani che cosa ci racconta? Ci racconta sempre e soltanto la stessa cosa. Io la riassumo in una battuta. La battuta è scopata più, scopata meno, che devo dire anche il termine è in linea con la terminologia di Chiesa Soprani. Che cosa ci racconta? Ci racconta che nel lontano 2010, evidentemente quando Karima andava alle cene a Villa Arcore, lui che aveva casa di fronte alla casa di Lele Mora, quindi all'inizio di Viale Monza, tornando a casa una sera, come spesso accadeva, aveva visto un gruppo di persone sotto la casa di Mora, abbiamo appreso appunto che si usava così, andare a pranzo a cena a casa di Mora, la casa era aperta a tutti, e aveva visto la macchina di Fede. Quindi, dopo aver parcheggiato la macchina, si era avvicinato e mentre guardava le persone che erano lì, aveva notato questa ragazza. Lui ci dice: a me non piaceva, però era di una bellezza particolare, una bellezza televisiva, ci dice, una bellezza alla Belen Rodriguez. E questa ragazza gli interessava professionalmente. Lui, che ci ha detto che è stato l'agente che ha portato le meteorine allo spettacolo, ha citato tutte le persone che ha avviato alla carriera dello spettacolo, era interessato a Karima. La vede, prima passa a salutare Fede che è seduto in macchina, e Fede gli dice questa frase, che è sempre la stessa frase che lui riporta in tutte le numerose interviste che fa. La sicura non si tocca, perché è minorenne. Quando sarà maggiorenne potrà fare la meteorina. Nel frattempo le stiamo pagando la casa, l'affitto e un po' tutto. Preciso questo perché se c'è un dato pacifico che nessuno ha mai dato una casa in affitto o non in affitto a Karima. Ma questo ci dice testualmente Chiesa Soprani, la battuta di Fede. Ma Chiesa Soprani non si arrende, è interessata a quella ragazza, quindi si avvicina a Karima. Nelle interviste poi dirà: l'ho vista 2 volte, l'ho vista 3 volte, non si ricorda se sono 2 o 3. Pensare che questo incontro, mi permetto di dire, sotto un certo profilo pensava che fosse la sua fortuna, ma non per la carriera professionale. Adesso arrivo. Quindi si avvicina a questa ragazza. Quanto parla con Karima? Sono le parole di lui contro le parole di lei, c'è stata una querela per questi fatti, non è ancora definitiva la sentenza, ma c'è stata una querela per questo fatto, anche perché poi ha avuto una evidenza mediatica incredibile. Non si sa cosa lui abbia detto a lei. Certamente cercava di dirle: vieni a lavorare con me. E lei non aveva interesse a parlare con questo signore, non sapeva neanche chi fosse questo signore. E lui dice che a un certo punto lei avrebbe detto questa frase: scopata più, scopata meno, che significava rivolta alle serate ad Arcore, nella logica e nell'interpretazione, perché noi ci stiamo basando su parole che ci ha detto Chiesa Soprani, interpretate da Chiesa Soprani, di un dialogo. Ma naturalmente cosa succede? Che quando scatta la notizia sui giornali dello scandalo Ruby, Chiesa Soprani ripercorre con la mente quell'incontro. E allora lui, che è ormai fermo con il lavoro, disperato anche a livello economico, cavalca questa frase e inizia a fare una serie di interviste, perché anche questo è un dato molto particolare di questo procedimento. Cioè quelli che vengono indicati dai pubblici ministeri come le novità e i riscontri ulteriori di questo procedimento spesso non sono dichiarazioni testimoniali che il soggetto va e fa in procura, ma sono innanzitutto delle interviste, lo scoop,
per una ragione o per un'altra, esigenza di visibilità, esigenza di guadagno, Anna Roberts e Scoop, esigenza di far conoscere la propria testata, che io personalmente non conoscevo prima di leggere questi atti. E che cosa fa Chiesa Soprani? Non è che vada in procura, no, in quel momento no, fa una serie di interviste. E quindi fa queste interviste Vanity Fair, lui poi sostanzialmente la frase è un volano, per lui è un volano per riportarla alla notorietà, per riaccendere i riflettori sulla sua figura, chissà che da questo possa ricominciare a lavorare come lavorava prima, bene come lavorava prima. Ci dice il pubblico ministero un test che si nutre di visibilità, sì, si nutre di visibilità. Non gli basta la visibilità, però si nutre di visibilità. E allora fa queste interviste, dicevo, Vanity Fair 2011, Novella 2000 2011, Servizio Pubblico, Servizio Radiofonico La Zanzara 2013. Fino a che un giorno Chiesa Soprani riceve una notifica dalla procura, di notifiche avendo avuto più procedimenti evidentemente ne ha ricevuta più di una, ma quella volta riceve una notifica. Gli verrà chiesto poi dalla difesa di Berlusconi se sapesse già che era per un 388, non è un tema mio. Riceve una notifica, un invito a comparire in procura. E allora che cosa fa Chiesa Soprani? Non va in procura, ma va da Fede. Lui con Fede un po' di confidenza ce l'ha, lo vedeva davanti a casa di Mora e poi sicuramente nel suo lavoro l'aveva conosciuto bene. Va da Fede e in questo incontro registra Fede, perché anche questo è singolare, cioè Chiesa Soprani si muove registrando i colloqui che fa, avrà un significato. E dice a Fede, sono le sue parole, direttore, se io vado non sto zitto, se vado dico quello che so, quindi non arrabbiatevi con me. Fede gli dice, guarda, prova a chiamare l'avvocato Ghedini, e gli dà il numero di studio dell'avvocato Ghedini. Chiesa Soprani chiama l'avvocato Ghedini. Avvocato Ghedini che vorrei che fosse qua con noi oggi, esattamente come Mani Fadile e tutti gli altri. Chiama l'avvocato Ghedini perché fa un po' senso parlare di queste persone, sinceramente. E l'avvocato Ghedini lo rimanda all'avvocato Perroni di Milano. Chiesa Soprani non si arresta, chiama l'avvocato Perroni, si mette in contatto, l'avvocato Perroni lo riceve in studio e lo ascolta. E Chiesa Soprani ci dice, tra l'altro, io avevo paura di essere registrato, al tempo stesso registravo, quindi un incontro sulle punte di piedi, su punte del dita. E da questo incontro Chiesa Soprani esce amareggiato. Esce amareggiato perché sostanzialmente nessuno ascolta quello che lui vuole dire. Cioè lui vuole dire qualcosa di importante, vuole dire guardate che io sono in procura, fermatemi, datemi delle ragioni per fermarmi, proponetemi qualche cosa. Poi è interessante leggere tutto l'esame di Chiesa Soprani su che cosa, ma è intuibile che cosa. E che cosa fa Chiesa Soprani appena esce dallo studio dell'avvocato Perroni? Va in procura. Non è la data dell'appuntamento, probabilmente non è neanche il PM che lo ha convocato, ma va direttamente nella segreteria del dottor San Germano e poi scriverà anche una mail alla dottoressa Boccassini, i 2 PM titolari dell'inchiesta e iniziale delle altre inchieste. Un atteggiamento che ovviamente le ipotesi di reato che configura le intuiamo tutti. Si è parlato di istigazione alla corruzione, ma il pubblico ministero ci ha detto attenzione, non era pubblico ufficiale. Ha fatto una bella difesa il pubblico ministero, dottor Gaglio, di questo test e devo dire c'è da prendere spunto anche per i nostri assistiti, quantomeno sotto il profilo del 360 che non arretra, perché è vero, il 360 va avanti ma non va indietro secondo l'interpretazione giurisprudenziale. E quindi il pubblico ministero ci dice innanzitutto non era pubblico ufficiale, quindi non può essere istigazione alla corruzione. E poi se anche fosse stata una tentata estorsione non chiedeva soldi, chiedeva di poter lavorare. Io non lo so, però so che sicuramente Chiesa Soprani è un test che va
la cui testimonianza va presa e va fatta una riflessione sul punto credibilità. Ci dice il pubblico ministero ha il complesso abbandonico, cioè giustifica questo atteggiamento come dire si sente abbandonato dal mondo, abbandonato anche in questo turbinio di denari, presunto turbinio di denari. Ma devo dire, porre Chiesa Soprani tra i buoni in questo processo di buoni e cattivi è quantomeno stridente. Chiesa Soprani porta questa notizia su Karima El Mahroug, nessun'altra, non ci parla di denari che la ragazza avrebbe percepito o sarebbe in attesa di percepire. Un altro dei presunti pilastri dell'accusa è l'avvocato Verzini, e qui l'imbarazzo è duplice perché parlo di un collega, oltre che di una persona che non c'è più. Però è necessario portare attenzione precisa sul periodo nel quale l'avvocato Verzini svolge il ruolo di difensore di Karima El Mahroug. L'avvocato Verzini interviene nella difesa di Karima nel giugno del 2011. Il processo Berlusconi ha avuto inizio il 6 aprile del 2011 e in quella prima udienza, 6 aprile 2011, destinata alla costituzione delle parti, Karima aveva fatto la sua scelta, cioè non costituirsi parte civile nel processo a carico di Berlusconi. L'avvocato Verzini sarà difensore di Karima per un solo mese, dall'inizio di giugno, dal 6 giugno, data nella quale deposita la nomina partecipando all'udienza. Parteciperà anche all'udienza della settimana successiva, 13 giugno, ma non sarà presente più all'udienza del 14 luglio del mese successivo. Anche Verzini, che è un avvocato, nel momento in cui decide di fare determinate rivelazioni, chiamiamole così, non sceglie la strada che un avvocato penserebbe, ma sceglie la strada dei giornali. Tant'è che le sommarie informazioni testimoniali che noi abbiamo acquisito in questo procedimento derivano dall'esposizione mediatica di Verzini, perché Verzini fa un'intervista con Biondani che verrà pubblicata sull'Espresso nel 2014, sono due versioni in stampa cartacea e informatica, 31 luglio e 7 agosto, e questa intervista, che si intitola Quanti sono stati i milioni segreti per Ruby, è un'intervista nella quale lui parla di tante cose e parla di presunti denari che la sua assistita avrebbe ricevuto. A quel punto chiaramente la procura, vista questa intervista, non solo lo chiama a rendere testimonianza, ma acquisisce tutto il materiale possibile, quindi acquisisce anche lo scambio di messaggi, shot screen, tutto quanto, che intervengono tra l'avvocato Verzini e il giornalista Biondani. Lui parla di somme ingenti, sostanzialmente senza quantificarle, fa riferimento all'intuito di chi lo interroga, ma quando poi viene a rendere testimonianza davanti ai pubblici ministeri, in prima battuta dirà che ha un segreto professionale da rispettare e ha un disciplinare a carico per questa ragione avanti all'Ordine degli Avvocati di Verona, presso il quale è iscritto. Poi i pubblici ministeri, nella seconda occasione, gli fanno rilevare che se lui non ha osservato il segreto parlando coi giornali non può avvalersene più. E allora lui risponde alle domande e risponde però facendo una precisazione, con riferimento al tema importante, perché tutti gli altri non sono temi che non riguardano. Sul tema denari a Karima El Mahroug, lui dice che si trattava di sue illazioni, perché lui passaggi di soldi non ne aveva mai visti né sapeva di bonifici. L'intervista in realtà ha alcuni passaggi che sono significativi, perché ancora una volta forse le cose vanno lette tutte. Per questo tribunale avrà valore soltanto di dato storico il fatto che c'è stata questa intervista. Ma è interessante come questo avvocato, che ha avuto una difesa di questa ragazza per un mese, quindi ha la confidenza con questa ragazza per un mese che riguarda il 2011, non ci sono elementi dai quali trarre
che l'avvocato Verzini abbia avuto ulteriori contatti con Karim El Mahroug successivamente al 7 luglio 2011. Ebbene, lui parla di case in Messico, ed evidentemente il Messico nel 2011 non esisteva neanche ancora nelle ipotesi immaginarie della coppia Risso-El Mahroug. Ma vi è di più, dice che lui a un certo punto ha deciso di rinunciare a questo mandato, quando poi, sentito Assit, dirà mi è stato revocato ma mi è stato sollevato da un impegno gravoso, perché quando si trovava in aula e sentiva le testi che riferivano determinate cose mentendo, lui a un certo punto si è chiesto moralmente con la sua assistente se fosse giusto proseguire in quella difesa. E io mi permetto di dire che però lui in aula, quando le testi si susseguivano riferendo, non poteva essere, perché quelle due udienze erano udienze di questioni preliminari, trattazione di questioni preliminari. Ma c'è un poi. Il poi è emerso esaminando Bertoli, nel senso che il PM ci dice com'è possibile pensare, che esigenza di visibilità, perché ovviamente la domanda che ci si è posti è ma perché Verzini ha fatto questo tipo di dichiarazione alla stampa dopo anni che non assisteva più questa cliente e per un periodo così breve di assistenza. In realtà sappiamo che Verzini purtroppo ha scelto di morire perché evidentemente era malato, e sappiamo che Verzini prima di morire ha fatto ulteriori dichiarazioni, ancora una volta alla stampa, anche questo è un dato particolare, perché io mi chiedo, il pubblico ministero si chiede che esigenza di pubblicità possa avere una persona che sta per morire, che sa di morire perché è una sua scelta. Io mi permetto di dire che l'esigenza di pubblicità è cosa diversa dall'esigenza di visibilità, e l'esigenza di visibilità è nella mente di ognuno di noi e non può essere vagliata, ognuno ha la sua e ognuno se la gestisce come ritiene più opportuno fare. Però mi permetto di dire che se l'avvocato Verzini avesse avuto delle comunicazioni importanti da dare, tanto importanti da volerle dare in punto di morte, forse avrebbe dovuto scrivere una lettera alla procura. Non dico chiedergli di essere sentito, ma mandare uno scritto, che avrebbe avuto una grande valenza per noi, non sarebbe stato un articolo sul giornale, avrebbe avuto una valenza, sarebbe stata una prova. Dopodiché, la cosa più grave che viene detta e che viene spiegata anche nelle sommarie informazioni testimoniali è che Verzini ci spiega ai pubblici ministeri quale fosse la linea che lui aveva indicato alla sua assistita in quel mese. E la linea che aveva indicato era quella di costituirsi parte civile nei confronti di Fede, chiedere un risarcimento milionario a Fede, e non aveva importanza se poi questo denaro fosse giunto da un'altra fonte. E tra l'altro questa costituzione di parte civile sarebbe stata anticipata attraverso una conferenza stampa che era già stata indetta e che è stata poi revocata quando è stato revocato il mandato difensivo. Poi Verzini dirà: Risso non voleva che io seguissi questa linea. E allora anche qui io mi permetto di dire che forse l'avvocato Verzini allora non si è reso conto che questa strada che lui indicava come lecita non aveva esattamente un contorno di liceità. E mi permetto anche di dire che se in quel momento lui voleva proporre questo tipo di trattativa, ed è stato l'unico momento in cui ha avuto confidenza con questa ragazza, non comprendo da un lato da che cosa avrebbe ricavato gli elementi che poi non sono stati trovati, perché all'esito di queste sue dichiarazioni rese alla stampa prima di morire, ovviamente abbiamo saputo, poi in quest'aula è stato aperto un fascicolo ad hoc, modello 45, sono state fatte delle indagini, e al di là del fatto che il dottor Bertoli ci dica ho guardato superficialmente, ho dato uno sguardo furtivo, è chiaro che non è stato dato uno sguardo furtivo quando il tema era il tema principale di questo processo. Chi ha pagato, se ha pagato, quanto ha pagato Karim El Mahroug, con quali modalità. Quindi è chiaro che era un tema, diciamo, fondamentale per questo procedimento.
E sappiamo perfettamente che nulla è confluito da quel fascicolo perché nulla è stato trovato, perché è chiaro che l'analisi è stata fatta con grande cura, ma la documentazione che è stata presa, sequestrata, consegnata spontaneamente, non lo so, dalle persone che gravitavano intorno agli esecutori testamentari dell'avvocato Verzini, non ha avuto nessuna valenza per questo processo. E allora torno alla domanda di prima, cioè se nel giugno, inizio luglio 2011, l'avvocato Verzini proponeva una strada, vuol dire che quella cosa di cui ci parlano i pubblici ministeri oggi, un accordo, la telefonata di Gesù, il biglietto, evidentemente intanto nulla era arrivato e secondo luogo l'accordo non c'era. E mi permetto poi di dire l'accordo successivo, come faceva lui a conoscere un accordo eventualmente successivo? È impossibile. Quali sono gli immobili in Messico di Karim El Mahroug? Non ci sono. Perché guardate, anche se noi interpretiamo quella lettera, caro Presidente, che è stata sventolata davanti ai nostri occhi e che io sinceramente ho letto 1000 volte, anche lì va letta tutta. Io non intendo esaminare quella lettera, innanzitutto perché non ho ancora capito chi l'abbia scritta e non mi interessa. Ma cosa c'è di dentro di Karim El Mahroug? Guardate, letta con attenzione quella lettera, ho la sensazione che qualcosa sia passato sulla sua testa, senza neanche che lei se ne accorgesse, senza neanche che lei lo sapesse. Risso in quella lettera, se l'ha scritta Risso padre o Risso figlio non lo so, ma certamente viene dalla famiglia Risso, visto che era su un computer di Risso, parla di intese, accordi con Lele Mora. Dice, ipotizza di mandare questa lettera che non è mai stata mandata al presidente Berlusconi dicendogli: mi hai promesso, a lui, persona fisica, a Risso, io avrei usato i soldi che avevo messo da parte, dice così nella lettera, i miei soldi che avevo messo da parte, che prima erano molti di più prima di conoscere Karima, li ho usati per comprare degli immobili in Messico, tu mi avevi promesso a me che li avresti ricomprati per un valore superiore e non mantieni la promessa. E c'è scritto, ti ricordi che mi hai detto che di questo Karima non doveva sapere nulla? Io ho la sensazione, mi sfugge qualche cosa, ma quella lettera non riguarda Karim El Mahroug. E allora, tornando a Verzini, questo accordo corruttivo, se non è avvenuto prima, come ci dice la Procura, con quelle telefonate di Gesù, se il bigliettino di 4 milioni e mezzo, come era intuibile che fosse, Karima ha detto in quella deposizione in aula, ha detto: ma secondo voi se una persona deve ricevere 4 milioni e mezzo se lo deve appuntare perché può dimenticarlo? Ma a me sembra la risposta più semplice del mondo. È chiaro che è così. È chiaro che a questa ragazza, a questa 17enne, questa è la verità, serviva quel biglietto per qualcosa, forse per mostrarlo a qualcuno, forse per dire: guarda, mi stanno massacrando, tutto il mondo dice ma io qualcosa otterrò, guarda qua quanto ottengo, però quello ottengo è diventato un capo di imputazione e quel numero è diventato il capo di imputazione. E forse un giorno Berardi disse: le vorrei anch'io, quel numero lì, sempre quello. Quindi io credo che la dichiarazione di Verzini ci porti poco lontano, non possiamo fare conto sulle parole dell'avvocato Verzini. E poi c'è Anna Roberts. Anche Anna Roberts merita qualche commento. Anna Roberts è la giornalista, perdonatemi, che ha fatto l'intervista a Maristel Polanco. Le modalità di questa intervista le abbiamo comprese perfettamente, tutti. Quindi Maristel Polanco si interfaccia con la Robert, propone una intervista a pagamento, ci viene anche detto l'importo del pagamento e che è un importo significativo quantomeno per far capire il valore di queste ragazze se vendono le interviste sui giornali, supposto o non supposto. Fatto sta che la testata, perché l'intervista non l'ha proposta a una testata particolarmente ricca, diciamo così, fatto sta che erano disposti a pagare molto meno, lei ci dice al massimo 30.000 euro, 2 milioni richiesti, non ce la facevamo. Che cosa fa Anna Roberts? Anna Roberts fa una chiacchierata preliminare all'intervista. Fa una chiacchierata preliminare all'intervista con la Polanco, chiacchierata che si svilupperà su 2 giornate. Ma siccome Anna Roberts sta facendo una chiacchierata preliminare, registra. Naturalmente registra senza dirlo
a Maristel Polanco e fa questa chiacchierata un giorno e l'altro. Poi ci verrà a dire, purtroppo la registrazione del primo giorno non si sente nulla, la seconda si sente un po' la televisione ma si sente, e guarda caso le cose più gravi sono quelle che sarebbero state dette il primo giorno, di cui non abbiamo nessuna contezza. Anna Roberts incontra Maristel Polanco, parla con Maristel Polanco, a quel punto non le propone più di fare nessuna intervista perché chiaramente il materiale ce l'ha già, ce l'ha addirittura su supporto registrato, e lo propone al suo direttore. Va dal suo direttore e propone di pubblicare questa intervista. Il direttore, chiaramente, perlomeno quello che c'era nel momento in cui la Polanco faceva questa intervista, nega la possibilità di pubblicarla. Siamo nel gennaio 2013. Non viene pubblicata questa intervista. Ma questa intervista però verrà pubblicata successivamente quando Berlusconi si ha la notizia che è stato assolto e conseguentemente Anna Roberts, è cambiata la direzione della sua testata, pubblica questa intervista. Ci dirà poi a dibattimento un aspetto che secondo me ha una grande valenza. Io in quella intervista ho riportato in parte le parole della Polanco, in parte delle cose che io sapevo, e le sapevo perché avevo partecipato ai dibattimenti, quindi avevo sentito in prima persona il dibattimento. Mi permetto di dire che l'abbiamo sentita con l'interprete e che il dibattimento si è svolto in lingua italiana. E poi, naturalmente, altre notizie le aveva prese dai media. Quindi io ho unito questi elementi, che è il mio timore sui testi, che vengano uniti degli elementi, e poi, naturalmente, ho fatto questa intervista. E qui diciamo che le notizie importanti, quelle che hanno dato luogo allo scoop, sono che Ruby avrebbe fatto sesso con Berlusconi, ma diceva il Presidente di avere 24 anni. E poi, in relazione ai denari presi, ci dà un numero, 6 milioni. È diverso, però milione più, milione meno si avvicina. Aggiunge un'altra cosa, Berlusconi le ha comprato una casa in Messico. Poi, naturalmente, viene chiesto alla Polanco, ma lei, non alla Polanco, a Anna Roberts, ma la Polanco le ha detto da chi avrebbe appreso queste notizie? No, non me l'ha detto. Il pubblico ministero, che sa perfettamente che su questo punto il passaggio è fragile, non solo perché è una testimonianza del lato, non solo perché non c'è la registrazione, ma perché la Polanco non dice neanche da chi l'avrebbe appreso. E allora il pubblico ministero ci dice, però attenzione perché la Polanco e Ruby c'è prova che qualche volta si siano sentite per telefono. Mi sembra un pochino poco. E quindi Anna Roberts, sono incerta se collocarla tra i buoni o tra i cattivi, perché effettivamente un po' birbantella la è. Matera, devo dire che Matera, collocarlo tra i buoni è stridente. Matera è l'ex socio di Luca Risso, ha avuto l'Albicocca, il Fellini, con Luca Risso ci ha raccontato di quanto avevano guadagnato o non guadagnato. Io non ho interesse a entrare nel merito di questo tema. Ma sicuramente abbiamo davanti un personaggio, anche lui verrà sentito come teste assistito a un certo punto, perché scopriamo tutti insieme nel corso della sua prima audizione che in realtà è sotto procedimento per una bancarotta fraudolenta connessa proprio alle attività svolte con Luca Risso, una bancarotta per la quale ha preso 6 anni e 7 mesi in primo grado e andrà a concordare la pena, ci dice, di lì a breve in appello. Quindi una bancarotta che, diciamo, forse oggi è già passata in giudicato. Poi ha una condanna che emerge dal suo controesame, ha una pena di 10 mesi, qua sì, passata in giudicato, per un reato di truffa ai danni di Luca Risso. Cioè avrebbe dato, se non ho mal compreso, perché la data invece è molto importante, cioè l'1 aprile 2011, data significativa, l'1 aprile 2011, sostanzialmente nell'ambito di un'assemblea, questo ci ricostruisce a dibattimento,
grazie proprio al controesame dei difensori di Risso in parte, nell'ambito di un'assemblea evidentemente litigano lui e Luca Risso, fortemente. Luca Risso chiama la polizia, interviene la polizia e in quel contesto, per l'uscita di Luca Risso evidentemente da questa società, infatti poi la bancarotta riguarderà soltanto Matera, Matera consegna un assegno da 70.000 euro a Luca Risso, che verrà credo posto presso un notaio, non so, ma il punto è un altro, è che quell'assegno è la ragione della truffa, l'oggetto della truffa, perché evidentemente consegna un assegno su un conto corrente della moglie, firmato da lui sul conto corrente della moglie o firmato dalla moglie su un conto corrente. Sostanzialmente la firma non coincideva con l'intestatario del conto corrente. È una truffa, è stato condannato per truffa. Ma quello che voglio dire è che i rapporti tra Luca Risso e Matera evidentemente l'1 aprile con l'intervento della polizia erano più che incrinati e non hanno certamente potuto migliorare nel tempo. Perché sottolineo questo? Perché Matera a un certo punto sa anche lui un sacco di cose. Non si capisce da chi le apprenda, perché a un certo punto ci verrà a dire ho appreso che, sa quando è andato in Messico Risso? No, quando è andato in Messico Risso a vivere non lo so con esattezza, l'ho saputo in discoteca da amici comuni. Quindi evidentemente un grande dialogo con Luca Risso non lo aveva e non lo ha mantenuto. Però ci viene a raccontare che a un certo punto Luca Risso in uno dei suoi passaggi in Italia gli avrebbe detto che sì, hanno ricevuto dei denari da Berlusconi, Karima 3 milioni di euro. 3 milioni di euro. Una cifra ancora diversa. Poi, per l'amor di Dio, Matera ci racconta tante cose, perché ci racconta che Karima voleva fare una festa nel suo locale, viene esaminato su questo punto, 200 invitati. Stiamo parlando della festa che Karima El Mahroug voleva organizzare per i suoi 18 anni, quando è andata per la prima volta all'Albicocca, ha conosciuto Luca Risso ed era al Kinderheim, cioè era una ragazza fantasiosa. Quindi lei è andata nel locale e ha detto io organizzo una festa per 200 persone, però qua le domande sono ma quanto può costare una festa per 200 persone? Ma anche 30.000 euro, certo, ma rimangono nella pura fantasia. E mi permetto di dire, guardate, in questo procedimento tanto abbiamo parlato delle disponibilità economiche di Karima El Mahroug, quanto abbiamo parlato dei suoi progetti. I progetti non hanno avuto nessuna realizzazione e lo sappiamo tutti. Ma perché erano così attendibili queste richieste di collaborazione di Karima? Perché sulla stampa si leggeva che lei aveva preso 5 milioni e quindi l'ipotesi di chi si interfacciava, mi permetto di dire, perché la donna che abbiamo accanto oggi ovviamente è un'altra donna, no? Ma si interfacciava con una persona che Tufan, che poi forse Tufan addirittura è la persona con la quale era andata a Dubai, che ha detto abbiamo aperto dei conti, non ha versato niente. Alla fine ho dovuto pagare io il conto dell'hotel. E Tufan lancia un altro numero, avrebbe preso, adesso non ricordo, 8 milioni, non ricordo il numero, 7 milioni di euro. 7 milioni di euro per Tufan. Allora io voglio dire, c'è un mondo che pensa che Karima, anzi Ruby l'avatar, abbia preso almeno 5 milioni di euro. Quindi c'è un mondo che di fronte a una proposta che Karima faceva in quegli anni, facciamo questo, proviamo a fare quest'altro, poi anche completamente diverse le une dalle altre, non ce n'è una che segua l'altra linea, la linea dell'altra, tutti ci provavano ad essere disponibili perché evidentemente se c'era liquidità c'era da lavorare, però poi alla fine la prova della liquidità, quella vera, perché stiamo parlando di versamenti estero su estero, non stiamo parlando di 500 euro in tasca. Il dottor Gaglio mi ha detto che si è offeso perché abbiamo prodotto queste prove del fatto che Karima possa aver avuto una visibilità all'inizio per la quale, i primi anni, no? Per la quale aveva possibilità di lavorare e fare. Guardate, il senso di quella produzione era soltanto uno, cioè la procura ha intercettato Karima per alcuni mesi della sua vita, in questo procedimento, agosto 2013, novembre 2014, febbraio 2015. E quello che ha raccolto in quei mesi lo ha spalmato sull'intera vita di Karima dicendo questo è un esempio, un facsimile, e chiaramente se accade questo in questi mesi accadrà tutta la vita di Karima, lei vive così, buttando soldi a palate. Evidentemente non è così, ma noi abbiamo fatto una cosa diversa ma simile, abbiamo fotografato un periodo e abbiamo detto guardate che a dispetto di quello che si dichiara nella vita, quando si ha una certa visibilità,
Si possono guadagnare dei denari, si guadagnano dei denari, anche che non cadono nella dichiarazione dei redditi. Perché quando lei è stata chiamata al ballo del debuttante e ha preso 50.000 in contanti, è brutto dirlo, ma così è accaduto. E quando la Paramount l'ha contattata e le ha offerto $50.000, così è stato. Allora, poi Chiesa Soprani ci può venire a dire ma la visibilità di una persona come Ruby può valere 15 giorni, durare 15 giorni, cioè le meteorine fanno le meteorine e durano anni. Chi va al Grande Fratello, che fa un lavoro incredibile, no? È una alta professionalità, dura anni, quasi in eterno. Invece Ruby, che ha questo discredito planetario, mi è piaciuta questa frase, e si vede anche oggi, non ha nessun interesse da parte dei media. E allora io concludo quella che è la mia parte per lasciare spazio all'avvocato Pensa e mi permetto di dire questo. È un processo in cui i pubblici ministeri ci dicono denso di prove, un processo denso di elementi di prova, carico di prove. Io mi permetto di dire è un processo denso di elementi suggestivi. Questo sì. Non abbiamo la prova di un pactum sceleris fatto a un pubblico ufficiale. Non sappiamo se abbiamo mai avuto un pubblico ufficiale. Nella nostra ricostruzione non abbiamo mai avuto un pubblico ufficiale. Abbiamo una finalità magmatica. I pubblici ministeri cambiano la finalità dell'accordo in base al tempo. Inizialmente sarebbe stata corrotta per non rendere testimonianza. Poi invece vengono depositate le sit pregresse, poi per dichiarare il falso e favorire Fede Minetti Mora, che non ha mai favorito. Abbiamo una grande commistione tra quanto è pubblico giornalistico e quanto si è sviluppato in quest'Aula. Guardate, davvero, per ogni teste che si è seduto su questa sedia, a parte ovviamente gli operanti che hanno fatto naturalmente il loro mestiere, ed è un altro discorso, ma per tutti i testi che sono venuti a riferire in quest'Aula, che fanno parte del mondo dei media, o che hanno preferito prima avere esposizioni mediatiche, noi dobbiamo veramente pensare quanta commistione ci sia stato in quello che ci hanno detto tra le notizie che hanno appreso chissà poi da dove. Sono notizie che ormai sono nella mente di tutti, convincimenti nella mente di tutti. Le persone che hanno seguito le vicende Ruby 1, Ruby 2, Ruby 3, quando ci sentono dire che adesso abbiamo il processo a carico di Karima, ovvero di Ruby, ci dicono ma perché anche gli altri erano a carico di Ruby? Perché questa è la percezione. Perché un po' questa è la verità. Cioè quella ragazzina là che era in mezzo a una strada, una minorenne da proteggere, quella ragazzina là non solo non è stata protetta, e guardate, una procura che indaga su una minorenne che è in una comunità e che scappa nell'agosto ed è ancora minorenne e la sottopone a intercettazione, forse invece che fare davvero un ruolo di esca, dovrebbe riportarla in comunità, dovrebbe intervenire, dovrebbe tutelarla. Lo dico con serenità, non sono i pubblici ministeri di oggi, ma è un pensiero che ho. Cioè se una minorenne viene colta in stato di difficoltà, se merita una protezione, quella protezione le va data e non si dà protezione a una minorenne lasciandola per la strada e intercettandole il telefono. Non è una protezione quella. E io mi permetto di dire che questa ragazza non è mai stata protetta e non è mai stata difesa. E mi permetto anche di dire che è stata imputata sempre in questi procedimenti. Oggi lo è veramente, ma lo era anche prima. Non è mai stata vista con una parte lesa. Infatti, nessuno la voleva sentire nei processi, ma neanche i pubblici ministeri la volevano sentire nei processi, perché le dichiarazioni di Karima facevano timore all'accusa che non sapeva se avrebbero retto, perché troppe cose aveva detto, troppa fantasia aveva questa ragazzina, e timore per la difesa, perché non sapevano veramente che cosa avrebbe pensato di fare all'ultimo momento. Però oggi noi abbiamo una donna e questa donna è quella per la quale io mi sento di concludere chiedendo l'assoluzione sia dal reato di falsa testimonianza che dalla corruzione in atti giudiziari, perché il fatto non sussiste. Grazie. Lascio la parola all'avvocato Jacopo Pensa. Vuole qualche minuto? 5 minuti? Sì, benissimo.